Oh oh oh, non avevo intenzione di fare un vlog su un matrimonio. Vabbè, facciamo che ricominciamo. Vabbè, facciamo che ricominciamo. Bene, ragazzi, abbiamo intenzione di comprare casa. Allora, questa è la porta d'entrata, molto bella, molto bella. E colo il balcone, molto bello, sacra di una pezza, però è bella. Questo è lo stupendo garage, non si vede niente, purtroppo il proprietario è morto. Non possiamo vederla oggi, se in omaggio ci danno pure un tre spalle. Non tirarlo giù te, non tirarlo giù te che viene giù da su. Ah, vuole una colazione, cappuccino e brioche? Vuoi far parte del vlog? E niente, guarda, abbiamo qua frozen. Ma no, ma mi viene in mente frozen. Ma è che da fare? Ah, basta. Come? Zampettino. Dove l'aria è popolare, è più facile sognare. Che guardare in faccia è la realtà. Marina Marina, ti voglio al più presto sposare. Eh, perché si chiamava così la canzone. Marina Marina Marina, ti voglio al più presto sposare. Questa è la piscina del rinfresco, però oggi siamo vestiti eleganti, quindi niente piscina. Era bella grande. Non li ha mai resi e dentro fanno male ancora di più. Ma no, col suo telefono è più bello. Guarda, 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 guarda. E ci sei adesso tu a dare un senso ai giorni miei. Fa tutto bene dal momento che ci sei. E ci sei adesso tu a dare un senso ai giorni miei. È molto più bello. Io devo guardare sul senso ai giorni miei. Welcome to Bibione Beach Ma che so, sta a fare una brutta seta Grazie Grazie Ah, qua è dove ci sono le fate Qua eravamo andati Ciao ragazzi, questa è la storia da mio dito Siamo a Brescia, ci siamo fermati un attimo Troviamo qualcosa da mangiare Pensano, si è già detta 5 euro di fee, non mi beccate mai più Stavamo optando per il sushi Però vediamo quello che ci offrirà questa città Questa è il tuo fatto? Questa è il tuo fatto? Questa è il tuo fatto un cappello Sì, sicuro che non mi da tutto Mi sono innamorato di un marino Ma la ragazza non manca rima Ma lei non va a sapere nel muore Cosa fa per conquistare il suo cuore Un giorno l'ho incontrata sola sola Il cuore è la prima volta di un'ora Ma quando dissi che la volemmo amare Ti tiene un bacio e poi l'amo boccia Un giorno l'ho incontrata sola sola Ciao!